Ancora Fiocco di Neve? Eh lo sto a cercare, insulta tutti con un video su Twitter Ma esiste una persona che si chiama Fiocco di Neve? Ma è una ritardata ragazzi, cioè Siamo esseri onesti, non riesco a dormire ogni volta che chiudo gli occhi mi pare Fiocco di Neve Ma cosa si è scritto? Mi insulta contro il dito e urla, cos'è che urla? Tornerò stonando Tornerò stonando? Rivi le emozioni della prima puntata Oh, le emozioni della prima puntata Riviviamone Ce le riviviamo? Non l'ho mai vista Ma ci sono le emozioni della puntata di X-Fact Le emozioni sono il ribrezzo nella puntata di X-Fact C'è la sorella? Ma è morta Un Fiocco di Neve è caduto su Vai Fiocco di Neve Eccola qua Oh, perfetto Ma c'è un porro di Fiocco di Neve C'è un porro di Fiocco di Neve? No Ragazzi sono i 5 minuti più clamorosi della storia della televisione mondiale Guardatela, guardatela Sono Fiocco di Neve Oddio Fiocco di Neve per me la sua definizione è un cristallo Guardatela Quelli che sono rimasti Categorie protette Fiocco di Neve Quelli che sono usciti vivi da Erochima sta meglio Ma perché sembra sempre mia cucina vera? Sembra mia cucina vera Che si introduce nel mondo della musica No, è una categoria fantastica Non è che c'è la madre che piange ma dalla vergogna È una categoria protetta Dalla vergogna Categoria protetta Fiocco di Neve è categoria protetta Ma hai capelli verdi Morgan Anche Morgan ha proprio rotto il cazzo Che merda risa Gloria va bene però io ti chiamo Fiocco di Neve Ma perché c'hai un nome d'arte? Perché ti esibisci già Senti la bomba Sì, ho fatto molte esibizioni E mi chiamo Fiocco di Neve perché nel mio abbigliamento non manca mai un fiocco E' handicappata Tra l'altro il giocco di Neve, ti ricordi la palla di Neve? La palla di Neve La palla di Neve La palla di Neve Scusa la sbarra in bocca Ah madre che già piange nella vergogna Perché tu mi hai detto che ti esibisci Ma è una dica Scusate Già piangere nella vergogna Ma c'è un X-Factor handicappati Ma anche, sono molto santo Ma si sono tutti mongoloidi Eserciti anche qualche altro tipo di armi Il prossimo L'appe del Lazio Il prossimo è il figlio di Bosti Ho pubblicato due libri E ho vinto oltre 70 concorsi letterali Ma vai Lei scrive i libri Lei è un'artista Che merda Pura Un'artista Non esistono nell'universo credo 70 concorsi Ma che cazzo di capelli ha Morgan Ma c'è 40 anni Basta Morgan fare il trasgressivo Morgan hai rotti i coglioni Facendo trasgressivo O tiri fuori il cazzo O te ne vai a fare in culo Morgan di merda Oh porco Dio Che cazzo di capelli ha Ma tu sicuramente Sentila cantare O un mazzo di carte che il jolly è uguale a Morgan Senti la cantare Bravo la cantare La nostra fiocco di neve Le del negro Ma la fa cantare Ma la fa cantare veramente E senti cosa le dicono dopo Io svendo Io svendo La mamma sviene Io svendo E svendo La mossa è meravigliosa Si spoglia Attenzione perché si spoglia Ma che canzone è? E ti indica La madre st'amore Ma la cosa più bella Ma è una dicapata Ragazzi È una dicapata È una dicapata Non prendiamo in giro Vedi che la madre piange La madre piange La vergogna Ma la madre piange Perché è una dicapata Che ha fatto la ludopedista L'insegnante di sostegno Quando aveva le elementari E adesso L'ha mandata lì È una dicapata Fiocco di neve È una hit Ma quasi quasi mi presento L'anno prossimo Cantando il mio dondolino Il mio dondolino Tu vuoi vedere Arisa che ride Ma Arisa Perché Arisa riderebbe Davanti a se stesso Beh giustamente Chi è questo dondolino Non lo so È straordinario Morgan gli ride in faccia Si Morgan però Anche tu sembri Il gioli di un mazzo di carte C'ha ragione lui Poi va porta a porta Sentiamo i commenti I commenti Commento tecnico Cioè insultata dall'avventura Pesante Ok Ok Senti fiocco di neve Io sono a Francia Perché mi piaci tantissimo Mi piacciono quelle mosse Che hai fatto all'inizio Quando ti sei tolta Gli abiti Mi piace la cura Che hai messo Nel tuo appigliamento Nei guanti Nelle scarpe Ma mettere cura Nel suicidio No Quando uno canta C'è questo Particolare Si deve stare a cantare Ironizza sempre Che bisogna essere intonato Tu non lo sei Per cui Passiamo ai voti Arisa Per me E no Arisa sembra mia palla sinistra Io devo dire che ci proverei Direi di sì Ma come stai Morgan vuole rimediare una mezza leccata di figa Palesemente Aspetta No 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 Ma l'avventura è ancora in giro Lei è il botox Lei deve lavorare per pagare i vettarini Sai che il vettarino è mantenuto dall'avventura E' botox Ventura uguale botox Uguale identica Sei eliminata Lo sai Meno male Per cui io ti posso dire sì Tra cui E glielo dice Così vai a casa con due sì Povera cartina Che non sei alto Aspetta che non è finito C'è lei che piange e dice Torni no Non finisce qui Non finisce qui Guardatela che piange Guardatela che piange Guardala che piange Guardala che piange Spero ho sbagliato delle no No Hai sbagliato a nascere Scusate E' un'attrice La realtà è che è un'attrice Diglielo E' un'attrice Non esiste E' un'attrice Bello Dagli un bacio No dai Fatemi il bambino Se mi fate il 2 1 limitato qualcosa a casa Scusate Come cosa Mi metto su bene Ciao fiocco di neve Speriamo che ti sciogli domani Nell'acido Ma è un'andica patta Chiamiamo Giovanni Brusca Ma è un'andica patta È brusca Giovanni Brusca Bella Gio Bella Gio Amico Gio Amico Gio Amico Gio Che merda il bordeaux Non giro nè sul bordeaux Perché ognuno è proprio i limiti E' un po' lungo E' un po' lunghetto A questo punto spero di perdere altre Perché per il bordeaux Mi girano le palle Fate ciao Fate ciao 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 fiocco di neve Io sono triste per il bordeaux Io per fiocco di neve Perché esiste ancora E per Morgan E per Morgan Nessuno è triste Morgan giorni delle carte Sì è uguale Carte del negro Guardate Compratene un Ma carte del negro Nel senso proprio Di uno scuro Che Un ragazzo di colore Del negro sono di treviso Tra l'altro Ma pensa a te Treviso del negro Perché non segna il bordeaux Morgan è uguale Ma il bordeaux non segna ancora Non segna il bordeaux Non segna più Spendiamo Noi ne abbiamo perso un Noi ne abbiamo perso un